Ciao a tutti, oggi smalto del giorno e questo quindi è un nuovo video in collaborazione con Ornella del canale Ornitorella. E come al solito lascerò il video di Ornella qui in alto e poi anche nell'info box, ma questo ormai penso lo sappiate, è diventato un felice connubio il nostro. Soprattutto appunto dal punto di vista smaltifero, e che dire di più? Lo smalto di cui vi parlo oggi e nella fattispecie è uno smalto di Zoja che vi ho fatto vedere quasi sicuramente in un video haul barra pensierini barra piccoli acquisti, ed è questa roba fantastica. Io spero che la luce gli renda giustizia. È un duochrome, la base è un viola anche piuttosto intenso con questi fortissimi riflessi sul verde. Il colore si chiama Adina. Riesco a farvelo vedere? Sì, eccolo qui. E lo smalto in questione è questo. Come vedete, ho tranciato tutte le unghie. Abbiamo fatto dei lavori qui in casa, quindi mi davano fastidio e io poi dopo un po' comincio, quando non riesco più a toccare di punta le cose, mi infastidisco, quindi faccio proprio per cose estreme, unghie così, unghie rapate a zero, quindi questo è il momento del rapaggio a zero. Che cosa dire di questo smalto più che delle mie unghie? Questo smalto è il secondo smalto di Zoja che io provo perché ne ho tre, uno ancora lo devo utilizzare e devo dire che ho visto una netta differenza tra il primo, di cui peraltro vi ho già parlato in un video proprio in collaborazione sempre con Ornella e nel caso ve lo lascio comunque linkato nell'info box se volete vedere di che cosa io stia parlando. Quello ha avuto una stesura molto più omogenea, molto più semplice, molto più fluida. Questo qui dovete calibrare bene e capire bene con che tipo di prodotto avete a che fare. E vi spiego meglio. Innanzitutto, è un prodotto molto più denso e molto più coprente. Quindi già con una passata lo vedete, insomma, abbastanza corposo, abbastanza di sostanza. Se lo applicate in maniera, diciamo, proprio corposa, quindi con un buon gocciolone di smalto, rischiate di fare un pastrocchio proprio perché non ha fluidità, cioè ce l'ha ma non abbastanza. Se lo fate col pennello troppo scolato, rischiate di fare dei grumetti all'interno dello smalto e vi vorrei far vedere perché ovviamente io la prima volta che lo utilizzavo e cercavo di capire, insomma, come non so se si riesce a vedere, ecco, per esempio quest'unghia qui. Non so se riuscite a vedere che ha dei piccoli puntini all'interno da questa parte. È proprio perché qui mi è venuto, insomma, un po' così così l'applicazione e ho cercato di andare ad aggiustare prendendo comunque un po' di smalto un po' più scolato e mi sono venuti fuori questi grumetti. Per cui ho capito che non è uno smalto che si può andare ad aggiustare. Vedete che effettivamente, insomma, l'esperienza insegna. Quindi, una volta provato, io faccio sempre prima la mano destra. Una volta capito sulla mano destra, che poverina, anche se insomma alla fine è venuto bene, non pensate che sia un disastro perché non lo è assolutamente, però insomma va gestito in una determinata maniera. Ovviamente qui sono stata ampiamente più facilitata nella stesura perché ho capito come andarlo ad applicare e non mi ha dato più alcun problema. Lo smalto è veramente coprente, come al solito. Io ho applicato il top coat ad asciugatura rapida, quindi la mia sensazione è che questo ci metta un pochettino ad asciugarsi come tipologia di smalto, ma non ne ho certezza perché comunque, ripeto, io ho messo il top coat ad asciugatura rapida, quindi comunque rapidamente mi si è comunque asciugato. È un duochrome. Effettivamente duochrome, proprio così come si vede in boccetta, e non solo, è anche molto intenso. Nel video precedente, sempre dello smalto del giorno, io ve ne ho fatto vedere un altro che era della Rimmel, della linea Metal Rush, anche quello duochrome. Quello, l'effetto ce l'ha duochrome, ma è molto più blando, cioè molto più sheer come tipo di smalto. Questo invece, il colore è veramente intenso, cioè
deciso, proprio bello deciso, e decisamente duochrome. Quindi sono due fattori che, ripeto, già ve l'ho detto in quell'altro video, non sono così scontati nel mondo degli smalti duochrome, perché spesso, appunto, sì, magari si vedono, però resta comunque un colore molto sheer, molto carino, ma portabilissimo. Insomma, questo qui deve piacere come tipo di effetto, perché è un effetto che sotto la luce si vede davvero tanto, quindi è molto d'impatto, molto più di quegli altri, e soprattutto, appunto, ripeto, effettivamente poi applicato è così come lo vedete nella boccetta, quindi lo stesso effetto identico sia come coprenza e sia come effetto duochrome. Penso di avervi detto tutto. Io non so il costo di questi smalti perché ne ho 3 di Zoya e 3 mi sono stati regalati grazie alle mie amiche. Quindi che cosa dirvi? Non lo so il prezzo. So perché ho visto un video di Patrizia, che liberamente penso la Patri, che dovrebbero costare sui 14-15 euro se non sbaglio. Quindi però non ne ho certezza e non so neanche dirvi dove si possono acquistare, perché io qui in zona non li trovo e quindi non saprei. Comunque so, appunto, sempre dal video di Patrizia che ci sono dei centri estetici che stanno mettendo il corner della Zoya, quindi nel caso magari sul sito, su non so chi è il distributore italiano, si può anche mandare un'email per domandare più o meno nella propria zona, insomma, dove è possibile acquistarli. Lo dico perché mi è stato chiesto, ma purtroppo su questa cosa non vi so dare informazioni. Questo è veramente tutto. Vi mando un grosso bacio. Saluto come sempre Ornellina e noi ci vediamo al prossimo smalto del giorno. Ciao! Such a sleepy head, and that works for me, that works for me. Maybe we shouldn't sleep till noon, and we have things to do, but they can wait, let's let them wait. Under the covers, wait for me. Wait for me. Daddy said, stay. Daddy said, don't go away. Stay forever, stay, stay, stay. Ready, set, stay. Ready, set, love me all day. Stay forever, stay, stay, stay. And say, you won't go today, ain't no way. Download our favorite TV shows, rubbing nose and nose till the sun goes down again. Under the covers, wait for me. Wait for me. Ready, set, stay. Ready, set, don't go away. Stay forever, stay, stay, stay. Ready, set, stay. Ready, set, love me all day. Stay forever, stay, stay. I'll be so warm here in your arms. So take a snapshot before life gets us back in the race. Ready, set, stay. Ready, set, don't.